non forte E' un po' bravo, la sua l'idea riuscita? No, la sua l'idea. Palle Fatti la sciole Fatti non la prendi Chi è vivo? Fatti la sciole Non mi sembrava il caso Eh ma a me no Che palle Fatti non la prendo Adesso la sciole Ne avevo già 5 No 4 Ora non so Che fai lasci qua Ma Ma il posto ricco Non posso No anzi 7 scudini Anzi 7 scudini No no Fatti la sciole No No Perché dovrei prenderlo No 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 No